Nel tempo che Iunone era crucciata per semele contro al sangue tebano, come mostrò una e altra fiata, Atamante divenne tanto insano che, veggendo la moglie con due figli andar carcata da ciascuna mano, gridò «Tendi alle reti, sicchio, pigli la leonessa e leoncini al varco, e poi distese i dispietati artigli, prendendo l'uncave a nome le arco, e rotollo, e percossero ad un sasso, e quella s'amnegò con l'altro carco. E quando la fortuna volse in basso l'altezza di Troian, che tutto ardiva, sicché insieme col regno il re fu casso, ecuba, triste, misera e cattiva, poscia che vide Polissena morta, ed il suo polidoro, in sulla riva del mar, si fu la dolorosa corta, forse nata l'atrosi come cane, tanto il dolor le fe la mente torta. Ma né di tebe furie né troiane, si vide ormai in alcun tanto crude, non punger bestie, non che membra umane, quant'io vidi due ombre smorte nude, che mordendo correvan di quel modo che il porco, quando del procid si schiude. Luna giunse a capocchio, ed in sul nodo del collo la sannò, sicché, tirando, grattarli feci il ventre al voluto sodo. E l'aretin, che rimase tremando, mi disse, quel folletto è già di schicchi, e va rabbioso altrui, così conciando. Dissi io lui, se l'altro non ti ficchi li denti addosso, non ti sia fatica a dir chi è pria che di qui si spicchi, ed è lì a me. Quella è l'anima antica di mirra scellerata che divenne al padre fuor del dritto amore, amica. Questa a peccar con esso così venne, falsificandosi in altrui forma, come l'altro che la se va sostenne per guadagnare la donna della torma, falsificare il se buoso donati, testando e dando al testamento norma. E poi che i due rabbiosi fuorpassati, sovra cui io aveva l'occhio tenuto, rivolsi a guardarli altri malnati. Io vedi un, fatto a guisa di liuto, pur che lì avesse avuto l'anguinaia, tronca dall'altro che l'uomo ha forcuto. La grave idropesì che si dispaia le membra con l'omor che mal converte, che il viso non risponde alla ventraia, faceva lui tenere le labbra aperte, come l'etico fa che per la sete l'un verso il mento e l'altro in su diverte. «Oh voi, che senza alcuna pena siete, e non so io perché nel mondo gramo», disseli a noi, «guardate e attendete la miseria del maestro Adamo. Io ebbi vivo assai di quei chivolli, e ora lasso un gocciol d'acqua bramo, le ruscelletti, che dei verdi colli del casentì, indiscendo in giuso in arno, facendo i loro canali freddi e molli sempre mi stanno innanzi, e non indarno che l'immagine lor vi è più masciuga che il male, o Dio, nel volto mi discarno. La rigida giustizia che mi fruga, trageca gion del loco ovvio peccai a metter più li miei sospiri in fuga, i vie romena, laddove io falsai la lega sugellata del Battista, per chi io il corpo su arso lasciai. Ma se io vedessi qui l'anima trista di Guido, di Alessandro, di lor frate, per fronte branda non darei la vista. Dentro c'è l'una già, se le arrabbiate ombre che mi vanno intorno dico il vero, ma che mi rival, con le membra legate, se io fossi pur di tanto ancora leggero, che io potessi in cent'anni andare un'oncia, io sarei messo già per lo sentiero, cercando lui, tra questa gente sconcia, con tutto che la volge undici miglia, nemmeno un mezzo di traverso non ci ha. Io son per lor, trasi fatta famiglia. E mi indussero a batterle i fiorini, che avevan tre carati di mondiglia. E io a lui. E che son li due tapini che fumman come man bagnate il verno, giacendo stretti ai tuoi destri confini? Qui li trovai. E poi volta non dienno, rispose. Quando piovi in questo greppo, e non credo che dieno in sempiterno, l'una è la falsa che accusò Giuseppo, l'altra è il falso sinon greco da Troia, per febbre aguta gittan tanto leppo. E l'un di lor, che si recò a noia, forse, d'esser nomatosi oscuro, col pugno li percosse l'epacroia. Quella sonò come fosse un tamburo, e il mastro Adamo li percosse il volto, col braccio suo, che non parve menduro, dicendo a lui, ancor che mi sia tolto lo muover per le membra che sono gravi, ho io il braccio, a tal mestiere sciolto. Un dè rispose. Quando tu andavi al fuoco, non l'avei tu così presto, ma sì, e più l'avei quando coniavi. E l'idropico. Tu di veri questo, ma tu non fossi si ver testimonio, l'ave del ver fosti a Troia richiesto. Sì, io dissi il falso, e tu falsasti il conio, disse Sinone. E son qui per un fallo, e tu per più che alcun altro dimonio. Ricordati spergiuro del cavallo, rispose quel che aveva l'infiata epa. E si etireo, che tutto il mondo sallo. E te si arrea la sete, onde ti crepa, disse il greco. La lingua e l'acqua marcia, e il ventre innanzi gli occhi che t'assepa. Allora il monetier. Così si squarcia la bocca tua, per tuo mal come sole. Che, se ho sete ed umor mi rifarcia, tu hai l'arsura, e il capo che ti dole. E per leccarlo, specchio di Narciso, non vorresti avvitare molte parole. Ad ascoltarli. E io, tutto fisso, quando il maestro mi disse. Or, pur mira, che per poco che teco non mi risso. Quando io il sentì a me parlare con ira, forse mi verso l'ur con tal vergogna, che ancora per la memoria mi si gira. Qual è colui che suo dannaggio sogna, che sognando desidera sognare, sì, quel che, come non fosse agogna, tal mi feci io, non possendo parlare, che disiava scusarmi, e scusava me tuttavia, e non mi crede a fare. Maggior difetto, me in vergogna l'ava, disse il maestro, che il tuo non è stato, però d'ogni tristizia ti disgrava, e fa ragione che io ti sia sempre allato, se più avvien che fortuna t'accoglia dove sien genti in similiante piato che voler ciò udir è bassa voglia.